Davide Iachini, benvenuto al nostro Hot Corner e a Grazie. Venezia, questa freschissima Venezia. Freschissima, si sente proprio dai ventilatori qua intorno perché altrimenti percepiti 80 gradi, quindi Una calda accoglienza si può dire. si vede? No, vabbè, con la camicia bianca non si vede. No. Senti, tu sei qui per Diva Futura, Sì. il film che racconta un po' la nascita del porno in Italia, di Julia Louise Steigerwald. E ci vuoi raccontare un po' che esperienza è stata, come sei arrivato a questo ruolo? Al ruolo ci sono arrivato attraverso il casting di Sara Casani. È stato lungo perché sono stati un paio di mesi con self-tape, poi in realtà in quel periodo ero anche a Parigi, quindi ho fatto avanti e indietro 2 volte, però ne è valso la pena perché il progetto è bellissimo. Io con Giulia mi sono trovato benissimo già dal primo provino in realtà. È stato per me amore, penso anche per lei perché ho visto proprio, cioè ho capito il suo pensiero, quello che voleva comunicare e io amo tantissimo la sua sensibilità poi in un argomento dove spesso e volentieri insomma questo tipo di sensibilità e di visione non c'è, quindi mi sono trovato benissimo sul set anche con Pietro. Con i colleghi, Sì, com'era sì, l'atmosfera? Rilassatissima. Beh, è stato... Vi siete divertiti? Ah, voglia. No, poi con Pietro capirai che con Schicchi è già un personaggio particolare, quindi stai là e di base ti diverti, non c'è nemmeno, c'è attesa e divertimento perché ti trascina poi Pietro particolarmente in scena, anche Tesa, cioè, eccezionale, insomma, io mi sono trovato benissimo. Un aneddoto che ci vuoi raccontare del set? Un aneddoto del set, la scena, forse la scena della lite tra Massimiliano e Schicchi che è stato particolare anche perché c'era, allora io faccio Massimiliano Caroletti, Massimiliano Caroletti è laziale. Questa è la difficoltà più grande che io ho avuto. Scoglio che hai dovuto Esatto, superare. quindi lui si è presentato il primo giorno con questa sciarpa della Lazio. Malissimo. Io cioè sì, lo conoscevo ma non ci avevamo ancora parlato. E lo vedo, la prima volta che lo vedo è lui con questa sciarpa della Lazio che arriva, si mette così, la foto. Per fortuna non mi ha toccato sulla pelle perché sennò bruciavo. E anche sono andato a vedere una partita della Lazio, questa è un'altra cosa. Ci tengo a precisare che io sono romanista comunque. Se non Lo fosse vedrete. chiaro, No. lo chiariamo adesso. È giusto Altra chiarirlo. cosa in comune con Pietro, no? Con Pietro, esatto. Grande tifoso della Roma. Sì, è un grande Totti tra l'altro. Esatto, anche un grande Totti. Senti, tu sei anche qua come esponente, un po' rappresentante della scuola Volonté che sta sfornando un sacco di talenti, penso a Gabriel Montesi, Romana Maggiora Vergano. Che cosa ti ha dato la scuola di più, cioè che diresti insomma? Io per me sono stati 3 anni pazzeschi, cioè che ripeterei anche domani. Sia per l'atmosfera che c'è, la capacità degli insegnanti di farti sentire innanzitutto accolto, ma già dalle selezioni io mi ricordo questa cosa, e l'ambiente di lavoro comune che c'è, cioè, alla fine come hai detto tu, se sta sfornando parecchi talenti vuol dire che anche tra di noi, no, c'è molto da vedere, da scoprire, da parlarsi. Condivisione quindi. Esatto. Io adesso Gabriel e Romana non erano in classe con me, ma ho avuto modo di conoscerli, di parlare anche con loro, lavorativamente parlando, ma anche in amicizia, insomma. Un altro mi viene in mente Enrico Borello, Davide Valle. Enrico Borello tra l'altro è stato ospite da noi in redazione. Sì, lo so, un pezzo di cuore Enrico. No, non posso ripetere la parola. No, però... salutiamolo Enrico. Salutiamo Enrico. Ciao Enrico, mi manchi, ti mando un bacione enorme. Pure Romana. Anche Romana, anche Gabriel, anche tutti gli altri, perché sennò sembra... La grande famiglia della scuola Volonté. Esatto. Quindi No, fate comunità anche un po' tra di voi. Sì, anche nel post scuola, insomma,
siamo usciti da poco perché sarà il secondo anno, però ci si sente, si continua a parlare sia sotto il punto di vista di amicizia, ma anche, insomma, ci si incontra ai provini, ad esempio Luca Vannuccini l'ho incontrato a un provino per lo stesso ruolo e non c'è quella competizione, cioè ci siamo visti e ci siamo abbracciati per le scale. Ma è un po' imbarazzante quando vi incontrate per lo stesso... per niente, no, per me è una gioia, cioè mi si illumina proprio il cuore quando li vedo, perché è caso, sono persone con cui sei cresciuto, quindi sei comunque felice, no? Ti senti accolto, ti senti bene. Che bello. Senti, invece tu che spettatore sei? Cosa ti piace guardare? Hai dei film del cuore? Sì, però sono vari, come hai detto, cioè è difficile trovarne uno. Fin da ragazzino sono un po' cresciuto col mito di Robert De Niro, ma perché mio padre gli somiglia molto, veramente tanto, sì. In effetti c'è un po' una somiglianza anche io un po' di meno, mio padre, se vedi alcune foto da giovane è uguale. Tra l'altro anche qua a Venezia, stasera lo vedo, fa un po', cioè mi fa molto piacere. E, quindi Toro Scatenato ti direi, però se devo pensare a un film che un po' mi ha segnato nell'adolescenza, dove proprio ho cambiato modo di vederli i film, non ti so dire il motivo specifico, sarà stato il periodo, l'età, ma Donnie Darko. Donnie Darko mi ha... folgorato. Sì, mi ha proprio aperto una visione. Pieno di mosche, si sente la laguna. Oltre al caldo. Esatto. Ok, quindi De Niro, Donnie Darko, e invece un regista o una regista con cui ti piacerebbe lavorare, proprio quel sogno nel cassetto? Per il filone sempre De Niro italo-americano ti direi Scorsese. Però, cioè, perché no? No, se capita, certo. Vediamo, insomma. Va bene, grazie mille Davide, speriamo di rivederti presto, quando vuoi Hot Corner in redazione. Grazie. Grazie a te.